10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! No, sinistra, 3. In, destra, sinistra, destra, 3 più. In, sinistra, 3. Lunga, gira, apre, chiude, 2. Intornante destro. Per ritarda, destra, 3, più, tieni. Per ritarda, no, sporco, sinistra, 4 meno, 50. Per ritarda, destra, 3, tieni. In, no, sinistra, destra, 5. In, destra, 3, più, tieni, sporco. Sinistra, 4, no, mosso, sporco. E lascia, 50. Per ritarda, sinistra, 3, più, no. E destra, 4, lascia, sporco. 80. Accenno destro. In, sinistra, 3, no. Per ritarda, sinistra, 3, sporco. In, destra, 3, più, chiude, doppio. 80. Sinistri, stacca, ritarda, destra, 2. Lunga, gira, tieni. Per ritarda molto, tornante, sinistro, no. 100. 100, destra, e mosso, dritto. 50. Accenno destro, lascia. 50. Ritarda, no, destra, sinistra, 3, su cambio, strada. 80. Ritarda, sinistra, 4, no, mosso. Per accenno destro. E 80. Attenzione, stacca, variante, entra, destra, in ritarda molto, a sinistra, 2. Lunga, su ponte. 80. Ritarda molto, attenzione, griglia, destra, 2, no, sale. 80. Sinistri, chiude. E a rovescio, destra, 3, tieni. 80. In, ritarda, no, sinistra, 2. In, ritarda, no, destra, 2, sale. In, sinistra, 3, apri. 80. Destra, sinistra, 5. 150. 150, misti. E ritarda, destra, 3. In, sinistra, 4, lunga, lascia. 100. Accenno sinistro. Per ritarda molto, sinistra, 4, chiude, 3, tieni. 50. Destra, 5, lascia. Molto sporco. Per ritarda, no, destra, 3, chiude, 2. In, sinistra, 4, lunga. Apre, 5, chiude, 3. Per ritarda, no, destra, 3, meno. E 30. Ritarda, tornante destro. In, sinistra, 3, più. 50. 50. Destri. Ritarda, no, destra, 3. E 80. Sinistra, 2. Ritarda, no. In, destra, sinistra, 3, no. Per ritarda, tornante destro. 30. Ritarda molto, sinistra, 2. Apri, 4, chiude, 3, più. In, destra, 3, più. In, destra, 3, apri, chiude. 50. Sinistra, 5. 80. Il cartello, ritarda, sinistra, 3, apri, 5, no. E 80. Ritarda, destra, 4. 80. Ritarda molto, sinistra, 2, no. 80. Ritarda molto, sinistra, 2. In, sinistra, 3, tieni. Per destra, 3, no. Tieni, sporco. In ritarda, sinistra, 2, sporco. 150. Ritarda, ritarda, destra, 2, tieni. In sinistra, 3, tieni. Per sinistra, 2, no. In accenno, destra, 80. Destra, 4, più, no. In sinistra, 3, no. Apri, 4, tieni. Per tornante, destro, ritarda. 120. Muretto, ritarda, destra, 3, tieni, no. E 80. Sinistra, 5, lascia. Per ritarda, sinistra, 3, doppia, no. 50. Destra, no. Sinistra, 4, meno. In destra, 4, più. 50. Destra, no. Sinistra, destra, no. 5, tieni, sporco. Per ritarda, tornante, sinistra, in cambio strada. 50. Destra, sinistra, 3, no. Apri, per sinistra, destra, 5, in destra, 2, in dos, accenno, sinistro. 50. La casa, destra, 4, in sinistra, 3, lunga, tieni, ritarda. Per no, destra, sinistra, 3, 80. 50. Bieri, ritarda, destra, 3, lascia. E 80. Ritarda, sporco, destra, 3, no. 30. Ritarda, sinistra, 3, doppio, no. Tieni. In, dosso, destra, 3, no. Lascia. 50. Ritarda, destra, sinistra, 4, no. 50. Ritarda, destra, 4, mosso. E 80. Ritarda, destra, 3, tieni, no. In ritarda molto, sinistra, 2. 50. Al palo, sinistra, 4, no. E 80. Al palo, ritarda, no. Sinistra, 2. Per ritarda, destra, 3, 80. Spiazzo, ritarda molto, destra, 3, no. E 80. Sinistra, 4, no. Sporco. Per ritarda, destra, 3, no. 80. Sinistri. Ritarda. Al bianco, sinistra, 3, no. 100. No. Sinistra, destra, 4, apre, 5. E 50. Ritarda, sinistra, 3, su ponte. In sinistra, 2, tieni, no mosso. 100. Destri. Alpino. Stacca, destra, 4, no. Per sinistra, 5. Per ritarda, destra, 3, più, no. In sinistra, 4. In sinistra, 3. 100. Accenno, destro, doppio. Per stacca, ritarda, no. Sinistra, 3. 100. Destra, 4. Per no. Sinistra, destra, 4. In, destra, 3, sporco. 50. Destra, sinistra, 5. E 80. Accenno, sinistro, rotto, sì, sporco. 80, no. Destra, 5. 150. Destri. Destra, 4, più, e 80. Ritarda, no. Destra, 3. In, sinistra, 5, no. Doppio, lascia. Sinistra, 5, no. Doppio, lascia. 50. Sinistra, 4, no. Su, mosso, doppio. E 100. Sinistra, 5. Molto rotto, sporco. E 100. Attenzione. Palo, ritarda, no. Sinistra, 4. Scivola, lungo, chiude. 100. Stacca, ritarda, destra, 4. Su, mosso, no. In, sinistra, 5. 30. Attenzione. Stacca, sinistra, 5. In, chicane, entra a destra, 2. Porte. 100. Destra, 4. Molto rotto, no. In, accenno, sinistro. E attenzione. Stacca, sinistra, destra, 3, no. 100. Rovescio, stacca, su, mosso. Ritarda, sinistra, 2. E destra, 3, no. Più, in. Sinistra, 4. Sinistra, 4. 50, casetta, ritarda, destra, 2. Sporca, apre. 80. Destra, 5. Fine, intornante, sinistro. www.feyyaz.tv Grazie a tutti.